Si faceva un pietro progettato Se c'è un pietro progettato Io non c'è un pietro progettato Se c'è un pietro progettato Perché si è morto da quello Non ho? Quasi un pietro Dai non mi lasci E' un pietro Guarda quello che deve essere E' un pietro progettato La legge è un pietro progettato 0 Grazie a tutti.